Cari aluni, benvenuti. Questa è la lezione della lingua italiana per la quinta classe. Il tema d'oggi è il mio orario scolastico. Il mio nome è Marietta e oggi sono la vostra insegnante. Dopo le lezioni di oggi, dane u tjednu, te Imenovati daneu tjednu, tei menovati najdraghi daneu tjednu. Mocicete imenovati scolastiche predmete, kao i svoj najdraži predmet. Moći ćete također napisati svoj školski raspored. Per questa lezione preparate la matita e la gomma, il quaderno, il cellulare o il computer laptop con la connessione internet. Za ovu lekciju pripremite olovku i gumicu, vašu bilježnicu, te laptop, odnosno kompjuter ili mobitel s priključkom na internet. Potete metre la lezione in pausa in qualsiasi momento. Važno je napomenuti da ovu video lekciju možete pauzirati bilo kojem trenutku te nastaviti s gledanjem onda kada vama to odgovara. Vi prezento Leo e Monika. Leo e Monika Sono due amici. Adesso ascoltate il dialogo tra Monica e Leo. Sada posto il dialogo su Monica e Lea. Ciao Monica, come stai? Oh, ciao, sto male. Oggi è il test di matematica. Mala matematica non è così difficile. Tu sei bravo in matematica e io invece no. Io sono bravo, tu sei brava, tutti siamo bravi. Qual è la tua materia preferita? Lo sai che mi piace l'inglese, mi piacciono tutte le lingue straniere, ora studio anche il tedesco e tu suoni ancora il violino? Sì, sono molto bravo, mi piace anche la storia, ma non mi piace studiare per niente. Quante materie hai oggi? Cinque. Eto? I Io sei Italiano, storija, geografija, šence, arte e informatika. Skoza, adesso comincia la lezione. Ti saluto, ciao! A dopo! Rispondete se le affermazioni sono vere o false. Odgovorite jesu li sljedeće rečenice točne ili netočne. Oči je il test di geografia. Danas je ispit iz geografije. A Monika piace la matematika. Moniki se sviđa matematika. Leo je bravo in muzika. Suona il violino. Leo je odličan u glazbi. Svira violinu. A Monika piacciono le lingue stranjere. Moniki se sviđaju strani jezici. Monika studija il croato. Monika uči hrvatski jezik. A Leo pjače studijare. Leu se sviđa učiti. A Leo pjače la storija. Leo se sviđa povijest. Guardiamo le solucioni dell'esercizio. Pogledajmo rješenja prijašnjeg zadatka. Oggi il test di geografia. Falso. Oggi è il test di matematica. A Monica piace la matematica. Falso. A Monica non piace la matematica. Leo è bravo in musica. Suona il violino. Questo è vero. A Monica piacciono le lingue straniere. Questo è vero. Monica studia il croato. Falso. Monica studia il tedesco. A Leo piace studiare. Falso. A Leo non piace studiare. A Leo piace la storia. Questo è vero. Ascoltate il dialogo fra Monica e Leo. E scrivete le parole mancanti nei vostri quaderni. Poslušete dialoghi među Monica e Lea e zapiscite le parole bilježnice nei vostri quaderni. Ciao Monica, come stai? Oh ciao, sto male, oggi è il test di matematica. Mala matematica, non è così difficile. Tu sei bravo in matematica e io invece no. Io sono bravo, tu sei brava, tutti siamo bravi. Qual è la tua materia preferita? Lo sai che mi piace l'inglese, mi piacciono tutte le lingue straniere, ora studio anche il tedesco e tu suoni ancora il violino? Sì, sono molto bravo, mi piace anche la storia, ma non mi piace studiare per niente. Quante materie hai oggi? Cinque. E tu? Io sei. Italiano, storia, geografia, scienze, arte e informatica. Scusa, adesso comincia la lezione. Ti saluto. Ciao. A dopo. Cari Luni, tramite questo link otramite QR code potete guardare le soluzioni dell'esercizio. Dragi učenici, sada putem ovog linka ili putem QR koda možete pogledati rješenja zadatka. Adesso, cari aluni, abinate le parole alle immagini. Sada, dragi učenici, povežite riječi s odgovarajućim slikama. Italiano: talijanski jezik. Educazione fisica: tielesni odgoj kultura. Croato: hrvatski jezik. Storia: povijest. Religione: vjeroaug. Educazione tecnica: tehnička kultura. Guardate le soluzioni. Pogledajte rješenja. 1. Educazione tecnica. 2. Religione 3 Italiano 4 Educazione fisica 5 Croato 6 Storia Ascoltate e ripetete il dialogo. Postoscete i Ponovite dialog. Qual è la tua materia preferita? Koji je tvoj najdraži predmet? La mia materia preferita e informatica. Moj najdraži predmet je informatika. i brava in geografija. Jesi li dobra u geografiji? No, io sono brava in arte. Ne, ja sam dobra u likovnom. Parli le lingue stranjere. Govoriš li strane jezike? Si, sono molto bravo in francese. Da, ja sam jako dobar u francuskom. Ti piacciono le scienze? Svigia ti sei priroda. Non mi piacciono per niente, mica come se ne sfigcia. Questi sono i giorni della settimana ovo su danni: lunedì, martedì, mercoledì, giovedì, venerdì, sabato. domenica. Ripetiamo insieme. Ponovimo zajedno. Lunedì. Ponedjeljak. Martedì. Utorak. Mercoledì. Srijeda. Giovedì. Četvrtak. Venerdì. Petak sabato, subota, domenika, nedjelja. Giochiamo un po', poi se. Tramite questo link potete risolvere un esercizio. Uz pomoć ovog linka možete riješiti jedan zadatak. Metete in ordine i giorni della settimana poredajte na ispravan način dane u tjednu. In boka lupo, sretno! A guardate questa foto? Sada pogledajte ovu sliku. Ci sono due ragazze e un ragazzo. Ovdje su dvije djevojke i jedan mladić. Lui chiede. On pita. Qual è il vostro giorno preferito? E loro rispondono. Aone odgovaraju. Il mio giorno preferito è sabato. mio najdraži dan je subota. Il mio giorno preferito è venerdì. Moj najdraži dan je petak. E voi ragazzi, qual è il vostro giorno preferito? A vi? Koji je vaš najdraži dan? Il mio giorno preferito è lunedì. Moj najdraži dan je ponedjeljak. Aprite i vostri quaderni e scrivete l'orario scolastico di Leo. Otvorite vaše bilježnice i zapišite l'orario scolastico di Leo, odnosno Leo školski raspored. Adesso potete fermare il video E copiare lorario di leo na i vostri kvaderni. Sada možete zaustaviti video i prepisati leov raspored u vaše bilježnice. Kome potete vedere mankano alkune materije? Kao što možete vidjeti, nedostaju neki predmeti. Io vi lego lorario di leo e vojskri vetele materije mankanti. Ja ću vam pročitati Leov raspored, a vi zapišite koji predmeti točno nedostaju. Il lunedì, Leo ha lezioni. Italiano, storia, geografija, šence, arte e informatika. Il martedì, Leo ha due ore di matematika. Un'ora di educazione fisica, un'ora di francese, un'ora di italiano e un'ora di musica. Il mercoledì Leo ha cinque lezioni: italiano, educazione fisica, storia, educazione tecnica e informatica. Il giovedì Leo ha sei lezioni. Scienze, Italiano, Geografia, Francese, Scienze e Musica. Il venerdì Leo ha un'ora di francese, un'ora di italiano, due ore di matematica e un'ora di religione. Guardate le soluzioni dell'esercizio. Pogledate Riescena. Adesso, cari aluni, disegnate nei vostri quaderni una tabella e scrivete il vostro orario scolastico. Sada, dragi učenici, nacrtajte u vašim bilježnicama jednu tablicu i napišite svoj školski raspored. Dragi učenici, budući da smo završili s današnjom video lekcijom, sada ste u mogućnosti procijeniti što i koliko toga znate. Znam imenovati dane u tjednu. Znam imenovati školske predmete. Znam napisati svoj školski raspored. Grazie dell'attenzione. Arrivederci.